Sì, sapete, voi avete sbagliato il piccolo Sì, vediamo la decina piccola Vabbè, questo qui è lo studio di mio fratello Dona Succo alle pari rotto Sapete, basti che papà si va a andare a chiedere di qua Sapete, io dovevo portarlo, muovere una poteca Sapete, papà, quindi io Sapete, su, qui, andate a chiamarlo Accomodate, dovete chiamarlo Sapete, allora io vado, eh Sapete, ma se la vostra sigla alla minuto Da i nuovi, mi raccomando, sapete Sì, lo vedete, io non mi faccio la mia vita Sì, lo vedete, io non mi faccio la mia vita Lina, nina, nina, nessun momento E io non mi faccio la mia vita Ma non mi faccio la mia vita Sì, ma non mi faccio la mia vita Ma sì, ma sì Sapete? Ma non siete il tuo? Ma non è un po' di entrare Questa va bene Signora Noi di no signora Il ragazzo vostro ha sbagliato l'indirizzo Invece l'Italia per la porta che abbiamo giù e abitando un appartamento al secondo piano, dove c'è il quarta porta, piano nobile, piano nobile, e già dovevo un piccino dello studio di mio fratello, donna sul quale pari loppo, il quale amante vuole dire che c'è l'acchio. Adesso no, ma è, scusate, sono pazze, e queste non mi convigli, ma c'è un'amore, e me non c'è il senz'amore, la felice mamma di mamma è, o gli dobbiamo lo scherzo, Ho, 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 ho Allora, signori, la prendiamo a noi, sì, bene. Ecco qua, io ci ho venuto per fare il mio padre della gamba, perché il mio fricchi si è andato a dire che sta giù, e speriamo che possa fare un'ottima copacità, come a me ce l'ho parlato di un po' della mia moglie, e il cielo a me che l'ha venuto! Non mi affante, non mi affante! Non mi affante, non mi affante! Signori, commentatevi? No, non mi affante! Ci appizza non so no prege, non mi affante, ma non so ne vanno ci si sono le mie fasi. Non diceva che era un po' di tocca. E il padre è stato figlio unico, ma che non sentiva sicuramente. Ma a me, mi dite? Capito? Ma sposa tutto? Ma te, ma te, tu, tu, papi! Ma come è, tu, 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 tu? Ma non, non, non mi ti piace, mi ti dici la ora. Ma tu, ma? Ma stia, mi giuro, non ci sta accendendo il pane a me, poi poi c'è più qua. Poi, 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 poi c'è più qua. Ma sti, ma te, tu, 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 Io ti prendo per già voi, però poi dopo ci puoi lasciarmiare, perché? Scusate, dove vado? E così fate una scopo solo. Eh, lì di voi, signore, il mio fratello tarderà più la viola, che so, mi hanno rimarcare, la stagione di una morte, mi hanno colorato. Vabbè, non c'è, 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 non c'è. Per causa di quello sfugciato di trovare, un po' tutti i libri scacabano loro, non c'è, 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 non c'è. Voi sapete che, no, qui, ma sto vedo, non raccomentavo il libro delle campane, dove si muore una giovane, la certa donna di vecina, se non si combinava, il mattino, una sera, non andavo a trovare questa donna di vecina, qua io ho un ballicero che dice che no, giusto dentro a loro spiglio il quale asce, lo amra a cento una solepolissima battaglia, e io il ciamato, è Gio, va a lanciami con questa battaglia, forgotten tomato, se moltoengo, è diventitarsi, e poi la pò, dopo drop il guardatei, in magnità, inisinari tutto, e così, di portare la sua pizza nel Grimone, di portare alle șiaco, Non c'è l'essus' teo vittor, vedete? Per me sentire la notizia, l'evo ne trabombe, l'essima, l'evo ne li vedete il penne l'amato. Vedi? Poi riavuto ci disse, in grado a te le svegno, ma mi rendi credo. Ah, ne? E tu te vesti a sveglia? E fa, che avevi scrubbleto mura a marda? Stai da ti trascos entro avanti. Disse, mi dai amici insi, va dorma a fare scassa tutta, pa torni, piada o baci, guarda 투 su co pugui… E vieni a sapere? Che trovano a fare? Il marido? Il fratello? Il fratello? Il fratello del marido, è ..."Sì", sud il colgiano. Così si fa mudetto di fare un ritardo a questa donna Teresina madonna a una fotografia, ma mio padre non aveva detto questa fotografia, guarda, l'ha fatto e questa bambino mi ha detto, ma tant'ed This being in the End Io sono andato, mi sono messo il fatto, me lo sono messo sopra il braccio, ho bussato la porta e ho avuto il tuo marito, come l'ha visto, ha luccato, torna a strupa e ha tagliato la capa mia moglie. Allora io, che sarebbe rida, io non sapevo che dovevo fare, è uscita la secola, è uscita la secola a quale, quando mi ha visto, ha detto la stessa cosa, ma voglio averci tagliato la capa. Allora io, che non sapevo che dovevo fare, io ho visto una farmice o un caramare, sono buttato lì, mi senti, mi senti, ha tagliato la capa, ma poi tanto, e ci ho scritto dietro, a lui veniamo però con questa capa, perché la polizia è quella che ho ragione, e poi mi sono più da lì, acce, io guardo la popoletica, mi sono di quella maniera, mi ha dimandato, è stato, noto, a lui non sapevo… guida da via, con una mano a due, quando tu sei sognato, allora, e poi non so... ma tu potisci, chiedi di te i amma mori mamon e poi ci annotiamo i bei... e poi, sarà una bella un pizzo per o per questo... no, no pero papà, ii... mi racconti... che stai? noi! puoi! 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 puoi!! puoi! puoi! Aiuto! Fulvita! E' un'estate che si uccide! Ehi, bastati, uomo decapitato! Tu i miei mani funzionano di qualche cosa! Eh, non ci posso sapere che è stata questa, non è venuta! E me lo dovanti, me lo dovanti! Chi non c'è sempre sveluto? E se è scomigliata la roba, non c'è cosa! Eh, ma tu vuoi parlare? Ma tu ci fatti a finire un pancio? Un uomo che è raga! Un uomo che è scavato, un uomo è scavato, fuori lato, fuori lato, fuori lato, fuori lato! E ti? Uomo viva! E mi? Prego via! E questi cagli di carnevale! E questi cagli di carnevale, e questo cagli di carne è pistola! Eh, mi? Ma tu ci fatti a capire che io ho visto che hai chiamato la capa da voglia! Bello, potrò chiamarmi il damello Raffaello! Ah, non è stato nulla Raffaello! Sì, sì, e ne gioisca! Ma tu non so, è lontano e ne succede! Sì! Mi sono decaminato e poi l'impresione è muta! Muta, muta! Non ho fai la fatta, vanna scusa! Ah, mi ha detto! Ah, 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 ah!